Ciao a tutti e benvenuti sul mio canale. Oggi vi porto un racconto delicato, intenso e importante su Can Yaman e, indirettamente, su Demet Özdemir. Non è un video come gli altri, parleremo di confini, di rispetto, di cosa significhi essere un personaggio pubblico e, allo stesso tempo, una persona con emozioni, limiti e fragilità. Restate fino alla fine per capire ogni dettaglio e per scoprire cosa è successo dopo. Se apprezzate i contenuti approfonditi e rispettosi, iscrivetevi al canale, lasciate un like e attivate la campanella, è il modo migliore per sostenere questo lavoro. Negli anni, Can Yaman si è costruito una reputazione solida, talento, carisma, disciplina sul set e, soprattutto, attenzione per i fan. È noto per fermarsi anche quando va di fretta, concedere foto, stringere mani, ascoltare chi gli parla con emozione. Il rapporto con il pubblico è sempre stato un pilastro del suo percorso, un patto non scritto fatto di riconoscenza e disponibilità. Nonostante ciò, chi vive costantemente sotto i riflettori conosce bene l'altra faccia della medaglia: telecamere che spuntano dove non dovrebbero, microfoni in faccia nel momento sbagliato, domande indiscrete, spinte, mani che arrivano troppo vicino. Can, anche quando qualcuno ha superato il limite, ha quasi sempre risposto con educazione e sangue freddo, scegliendo il silenzio al posto dello scontro. Tutto questo rende ancora più significativo l'episodio di cui parliamo oggi. Una serata di premiazione, un red carpet attesissimo, decine di flash e un fiume di persone in attesa. Can arriva con qualche minuto d'anticipo, saluta la sicurezza, fa un cenno ai fotografi e, prima di imboccare l'ingresso, decide di fermarsi vicino alle transenne dove decine di sostenitori lo chiamano per nome. È il Can che tutti conosciamo, sorride, prende i telefoni per scattare selfie migliori, firma autografi. Sembra un momento perfetto, sereno, normale. Poi succede l'imprevisto. Una donna rompe la linea, si avvicina troppo, insiste oltre misura. Le parole non servono, il linguaggio del corpo racconta tutto. È un comportamento invadente, un superamento dei confini personali che coglie di sorpresa anche la sicurezza. In quegli istanti, Can mantiene la calma, fa un passo indietro, alza le mani in segno di distanza, cerca lo sguardo degli addetti che intervengono subito per ripristinare l'ordine. Non urla, non reagisce in modo aggressivo, non alimenta il caos. Ma il disagio è palpabile. In pochi secondi la situazione rientra, e lui, dopo aver assicurato un ultimo saluto a chi lo aspettava da ore, entra nella venue con il sorriso di circostanza. Un sorriso che, questa volta, nasconde una scossa più profonda. Le immagini fanno il giro delle chat e dei social. C'è chi minimizza, c'è chi alza subito la voce contro ogni forma di molestia e invadenza. C'è soprattutto chi ricorda una frase che Can aveva pronunciato in una vecchia intervista, quando gli era stato chiesto come vive l'iperesposizione. Se la mancanza di rispetto diventa una costante, potrei scegliere di fermarmi. Non era una minaccia, non un capriccio, era un modo molto chiaro per dire che il successo ha senso soltanto se non travolge la dignità della persona. Nei giorni successivi, il silenzio. Nessun comunicato ufficiale, nessun post impulsivo. Chi gli è vicino parla di stanchezza e di una tristezza che ha il sapore della delusione. Non rabbia plateale, non voglia di punire nessuno, il sentimento che emerge è quello di chi si sente, per un attimo, non visto come essere umano. Perché salutare, concedersi, sorridere non significa rinunciare al proprio perimetro. E il perimetro, in quel caso, è stato attraversato. A prendere posizione, contatto e fermezza, è anche Demet Özdemir. In un'intervista in cui le viene chiesto un commento generale sul rapporto tra fan e celebrità, Demet sceglie la via più giusta: solidarietà e educazione. Parla della necessità di stabilire confini chiari, di rispettare i tempi e gli spazi, di capire che non tutto può essere chiesto, toccato, fotografato. Sottolinea che l'entusiasmo è meraviglioso, ma non deve trasformarsi in pretesa. Non pronuncia nomi, non accusa nessuno, ma il senso è inequivocabile: stare vicino a un artista significa anche proteggerlo. Intanto, la rete si divide ma cresce un'onda positiva. Appaiono hashtag di sostegno, commenti che invitano al buonsenso,
testimonianze di persone che raccontano di aver incontrato Khan e di avere conservato un ricordo gentile proprio perché l'incontro è avvenuto nel rispetto reciproco. Molti ricordano che la fama non annulla il diritto alla sicurezza. Altri, invece, confondono l'accessibilità con il possesso. Se sei qui è perché noi ti abbiamo reso famoso, quindi. È qui che si capisce quanto sia importante parlare di queste cose senza gridare, senza trasformare tutto in schieramento. La popolarità non cancella i confini. Dietro le quinte, Khan riorganizza la sua agenda di apparizioni pubbliche. Non un ritiro, non una fuga, ma qualche regola in più, tempi più brevi sul red carpet, corridoi di sicurezza più chiari, staff preparato a filtrare gli avvicinamenti fuori controllo. Eppure, chi lo conosce scommette su un fatto: continuerà a fermarsi finché sarà possibile farlo in modo sereno. Perché quel canale con il pubblico è una parte reale del suo percorso, non un obbligo contratto. Questo episodio diventa allora un'occasione per una riflessione più ampia. Il fan non è meno quando rispetta un limite, è di più. Perché aiuta l'artista a restare presente, a non chiudersi, a non vivere ogni uscita come un rischio. L'idolo, dall'altra parte, non è freddo se chiede un passo indietro, è onesto. Perché riconosce la propria umanità e impedisce agli eccessi di crescere fino a diventare prassi. In mezzo, i media, c'è chi insegue il titolo sensazionalistico e chi sceglie di raccontare in modo responsabile. La differenza la facciamo tutti. E Dimet? Le sue parole hanno un peso specifico perché arrivano da chi ha conosciuto l'affetto travolgente dei fan e sa quanto sia sottile la linea che separa ammirazione e invadenza. Sostenere Khan senza trasformare l'episodio in un processo pubblico significa ricordare che i personaggi pubblici non sono proprietà di nessuno. Significa parlare di empatia. Capire quando l'altro prova imbarazzo, leggere un passo indietro non come rifiuto ma come richiesta di spazio. Non possiamo sapere quali conseguenze concrete avrà tutto questo. Forse, a breve, vedremo eventi gestiti meglio, momenti di incontro più protetti, regole condivise. Forse, semplicemente, resterà una parentesi amara e un promemoria per tutti. La passione dei fan è un dono, ma perde senso se ferisce. Quel che è certo è che Khan continuerà a fare ciò che sa fare, lavorare con rigore, rispettare chi lo segue, e pretendere, giustamente, rispetto in cambio. Prima di chiudere, vi lascio 3 punti chiave che questa storia ci consegna. Confini chiari, entusiasmo sì, invadenza no, una stretta di mano non autorizza a violare lo spazio personale. Rispetto reciproco, disponibilità dell'artista e responsabilità del pubblico vanno insieme. Una esiste solo se esiste l'altra. Comunicazione adulta, niente caccia alle streghe, niente spettacolarizzazione del disagio. I problemi si risolvono con organizzazione e buon senso. Fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate. Avete mai vissuto incontri con personaggi famosi in cui il rispetto ha fatto la differenza? Credete che servano regole più rigide agli eventi? E cosa vi aspettate, ora, da Khan e dall'organizzazione dei prossimi red carpet? Se questo approfondimento vi è piaciuto, iscrivetevi, lasciate un like e condividete il video. Aiuta a far crescere una community che ama le storie, ma ancora di più ama raccontarle con umanità. Grazie per essere stati con me fino alla fine. A presto con un nuovo video.